i puffini dell'adriatico tra cielo e mare un rigo di carminio ricide intorno l'acqua emarezzate parlano è un'alba cerula d'estate non una randa in tutto quel turchino pur voci reca il soffio del garbino con oziose e tremule risate sono i puffini sulle mute ondate pende quel chiacchiericcio mattutino sembra un vociare per la calma fioco di marinai che ad ora ad ora giunga tra il fievole sciacquio della risacca quando stagliate dentro l'oro e il fuoco le paranzelle in una riga lunga dondolano sul mar liscio di lacca